Sarà ancora di maniera? Harry! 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 È pronto! Non capisco! Harry! Oh, ne cagliamo come su Pedro! Vamo cagliar! Sì! Sì! Vai! Vai porca puttana! Vai cazzo! Sì! Sì porca puttana! Cazzo abbiamo vinto! Cazzo! Abbiamo vinto! Ma che cazzo abbiamo vinto? Io sono uno di quei padroni di cani che fan cagare i cani sotto i portici alla mattina alle 6! Perché mi tira bellamente il culo uscire la mattina per andare al parco che c'è anche la guazza! Chi me lo fa fare? Ho anche un bassotto se la striscia da solo sotto! Nei bastoncini findus c'è il merlusso! Nei sofficini c'è il sofficiozzo! Ahahahah! Ahahahah! Perché qua in India ci sono i leoni! L'incapacità del duca di riconoscere un felino! Veramente! Aghiacciante! Scopi! Pippo! Pippo! Saluta muo amore le persone! Salutale! Ciao! Saluta! Ciao! Ciao a tutti! Ciao ragazzi! Ciao! Ciao! Ciao bravi bravi! Ciao! Sgaggiarsi! Ciao! Ciao! Tutte il volti per andare in posto a tirare la pensione che la fa o la che? Sì! Ma raga! Servis la venga M&M's? Sì! Sì! Perché la nonna c'è! Cappuccetto rosso! Il death base al lupo eh! Sì! Signore indiano! L'altro giorno ho deciso di cambiare la pasta adesiva per i denti e ho scoperto che non sono tutte uguali! Boooo! Corregno! Sì! Sì! Tu marano! Ho mensurato il cazzo! Ah! Oppa la la! Perché? Signori! La cookie dent non attacca come il pali dent! Sentite che condizioni sono! Sentite! Ho preso le strisce adesive, il tubetto, anche i dentifricio ma è uno schifo ragazzi! Uno schifo! La cookie dent non attacca bene! Io consiglierei il brodo di verdura! Così caga che è un piacere signori! Caga che è un piacere! Non ci sarà più un rettangolino di città che non abbia un po' di merda del vostro cane! E se comunque è un po' ugioso che piove! Ragazzi tornate in casa che avete un lavoro di merda sotto le scarpe! Che neanche Bologna è la montagnolica! Io vi ho riuniti qui per dire che Hitler ha invaso la Polonia! Però poi ho detto, se parliamo di questa roba qua ci vengono due maroni grossi così che allora ho parlato un po' del mio cane! Perché tra il cane e Hitler i baffi chianto te du! Ma la maruga la glà solo al cane! E con questo vi saluto e vi dico... Ciao! Semplicemente ciao! Come un... Come un... Come un pittore!